Ciao zio! Ciao zia! Ciao zio zio! Tantissimi auguri! Ciao! Ti vogliamo mandati bene! Ciao zio! Tanti tanti auguri! Auguri a Idy e a Diego! E tanti figli maschi! Anche le femmine! Maschi e femmine! Diego mi raccomando! Metticela tutta! Per la femmina però! Tanti auguri! Ciao! Vedi cagli sposo ma che hai combinato stamattina? Io posso dire sono tutti i giovani, gli invitati! Le ringrazio a tutti! Questo vuoto in barro! E' un macello! Ma eris è un macello! Ma eris è un macello! Vedi cagli sposo! Ma un secondo cuore di matrimonio! Ciao a tutti! Diego ma una curiosità femminile! Ma che avete combinato? Vogliamo sapere! Le ballerine com'erano? Erano carine perlomeno! Ce n'era una, due! Quanto ce n'era no? Mi sa che vi siete annoiate! Noi ci siamo divertite tantissimo a ballare! C'era anche un cantante! C'erano le ballerine! I ballerini? C'era la zia di Diego! Mamma mia sei scatenata! Ida, Ida! Come c'è? Con il rotolo di calci! E Ida ti auguriamo un buon viaggio di notte! Tanta felicità! Serenità! Figli maschi, femmine! Tutto! Ok? Un bacio! Ciao! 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 Aguri! Dio! Tra queste fighe! Maschi! Ciao! Zio Diego! Zia Ida! Ciao! Aguri! Aguri! Senti Diego! Noi te volessi mi dicono sacche cose! Ma parecchie! Ma ci hai pensato bene! Tonini! Ehi Tonini! Io conosco Bruno! E fatti voi la vita sua! Ma chissà che è un ricchio grosso! Ti auguriamo tante... Tanta felicità! Tanta felicità! Figli maschi! Ciao Diego! Ciao Ida! Ciao Ida! Aguri sposi! Aguri siete bellissimi! Auguri ragazzi! Siamo qui per voi per oggi! Tanti auguri! E una vita lunga di felicità! Auguri! Ciao! Ciao ragazzi! Un bacio! Allora Ida sei bellissima come sempre! E anche Diego! Vabbè comunque siete bellissimi! Ci siamo emozionati tantissimo! Io ho paura per piangere! Anche io! Va bene! Io stavo tamponando a uno stamattina! Vi facciamo tanti auguri! Tanti auguri! Trattamela bene se non ti picchio! Ti raccomando eh! Ti raccomando eh! Dai! Non parlo! Non parla! Non dà più consigli intimi perché siamo sicure! Mi auguro che veramente l'abbia cancellato! Perché altrimenti c'è! No siamo sicure che Diego non farà brutta figura! No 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 consigliamo intesa! Lo diciamo in maniera molto più delicata! Mi raccomando trattala bene alla nostra amica! Perché le vogliamo davvero tanto bene ovviamente anche a te! Però a lei un pochino in più perché ci conosciamo da una vita! E quindi è per noi come una sorella! Passo primo piano! Ma mi fa male il colo! Auguroni a tutti e due ragazzi! Un bacio! Vi vogliamo tantissimo bene! A questi boccoli! A madame Bovary! Ciao ragazzi! Un bacio! Vi vogliamo bene! Cancella il video di prima! Grazie! Gentilissimo! Auguri sposi! Ah va di legno! C'è sta signor Caterini! Caterini un po' bello! Ciao! Siamo di nuovo qui! Che rompiamole! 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 Aspetta! Altami basso! Auguri! Buon viaggio! Auguri! Ciao tanti auguri! E vi auguro una vita serena al vostro matrimonio! Con tutto il cuore! E vieni! Ciao! Ciao! Auguri sposi! Auguri allo sposo fortunato! Ma soprattutto alla sposa bellissima! Un bacio ragazzi! Diego Cacubino! Diego Cacubino! Ah! Come si sta comodi qua su! Sto cadendo! Sto cadendo! Sto cadendo! Amica Diego e India da tutti noi ragazzi! Mi raccomando eh! Mamma mia quando siamo comodi! Ciao Diego! Ciao India! Mi raccomando in America! ti auguriamo tanta felicità! Ciao Ida! Auguri! Ciao! Un bacio! Ciao zio! Questa è la terza volta che siamo qua dentro! Che sto io qua dentro! Auguri! Auguri! Eccami! Ciao zio! Ciao zio! Tantissimi auguri! A te anti Aida! Ciao! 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 Diego! Diego! Eita! Diego! Eita! Diego! Eita! Eita! Tanti auguri! Auguri! A dopo! Ciao! Allora siamo entrati per salutare tutti voi per ringraziarvi di questa giornata di come ce la state facendo passare l'importante di tutta la festa Abbiamo un buon inizio Non vuoi scaldare 10 dei mousse E' fatto! Fatto! Ho l'avete fatto? Prezzo! Tanta aguria a mia cugina che è la pianta di limone vinci che cosa dai pure tu Auguri ragazzi che la vita vi porta tutto del buono Ciao un bacio! Ma chi è? Oh ha trovato è il tutto l'anno auguri d'auguri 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 diego ti vogliamo tanto bene ciao ma c'è da tu io non la faccio possiamo andare si si auguroni siete bellissimi buonanotte di matrimonio ti raccomando vai piano piano ciao diego facciamo i nostri migliori auguri ti auguriamo il meglio perché è quello che ti meriti e niente non ti saprei proprio niente di ha già detto tutto lui diego ho bevuto ti dico tutto siamo già a sette bottiglie di vino sull'antipasto sull'aperitivo quindi ti ti auguriamo il meglio e che tu sia sempre felice tu e Ida un bacione due meravigliosi spositi auguri auguri grazie 민quino chi mi ha guardato mi fa guardare ciao aiuta questo si ci vediamo io mi so questo diego ita Ma le vostre mamme vi hanno detto tutto Ma siete sicuri? Siete sicuri? Diego, Diego non fai fare brutta figura a tua mamma Non accetto il rientro, per carità Auguri, bocca al lupo Ciao Ho messo il sito dal gruppo Ok, siete entrati in quelli ammogliati? Ciao Auguro tanta di quella felicità agli sposi Auguriamo? Auguriamo, sì Tanta felicità agli sposi Piena di bimbi E pieni di denari Fratto questa cosa, è una bella cosa Bene, io ringrazio tutti i presenti Non sono bravo a fare dei discorsi Però ringrazio soprattutto gli sposi La sposa che l'ho sempre voluta bene Vi auguro una buona giornata e un buon divertimento Grazie Avete fatto un grande matrimonio Complimenti e auguri Per cento anni Non mi vedo Ok, so che sembra già una cosa scontata Però vi auguriamo Mi auguriamo tanti tanti auguri E fidi maschi Perché fiammele no? No, mai di maschi E niente Tanti auguri Una domanda Perché ci hai messo sulla piscina? Per farci cadere tutti Un bacio Di nuovo tanti auguri Un bacio dalla gommara Un bacio da chi? Loredana Ciao E allora mi fa La dire Uè piccola dove sei? Piccola Augurissimi Auguri di felicità Di serenità Di una vita piena di prosperità Da me e tutta la mia famiglia Ida e Diego Auguri Ciao papà Auguri Siamo tutti felici con voi Siamo tante pazze Un po' strette Però con un cuore grande Pieno d'amore Pieno d'amore Come voi che vi amate tantissimo E spero che sia sempre così per tutta la vita Un bacione Dalla gommara, la zia, l'amica e le cognate Ciao Ciao Auguroni Auguroni Sperati auguri sposi Sperati auguri e una vita piena di felicità Auguri A tutti noi Auguroni Ciao Buon divertimento Ciao Aida Dico Ciao Auguri Augurita A chi auguri Auguri a me Sono la sposa Ciao Ti sei rovinata Ida sei convinta Sì convintissima È bellissima Quando lo fai un limbo adesso? È più presto Ciao Ciao Auguri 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 ragazzi Tanti auguri Spero che questo sarà uno dei giorni più belli della vostra vita Sì Gigi Gigi Non parla Ma hai partito Buon Tanti auguri Tanti auguri ragazzi Ci vediamo dopo Vi vogliamo ringraziare Per aver reso questo giorno stupendo Grazie a tutti per la vostra partecipazione Un bacione Grazie Grazie ancora Ciao